Sì, maestro. Qui venne un giovinetto portato sulle spalle di un altro caso. Maestro, a gran piacere il possessore di questo petto ascrive la tua richiesta ed egli è pronto, giungendo anche all'eccesso, t'offre la stanza, il corpo, tutto se stesso. Ebbene, in questo io voglio l'alta legge del giusto adempire ai miei diletti, per seguire tutti i detti di Mosè e dei profeti. Vengo, la Pasqua or voi qui celebrar dovete. Alzatevi e dal fianco raccogliete le bestie. In fretta di questo agnello Sicilia. Ora, sedete e segua la consueta cena. Quanto prescrisse a voi l'antico rito. Ora, di nuovo sarete. E quel che ora adopro io, con esempio fedele, senza timore. Pronto, l'un l'altro voi farete ancora. Recatemi quel vaso. Sì, voglio seguire ancora quel già prescritto costume dei nostri anni, che in questo viso è, con non si dà. Si cominci da te, vieni. Beh, stendo di là per tuo piede. Perché, maestro, tu mi piangi. No, che non del giro. Mai pensi? Che fai, dolce mio signore? Mi dà ghiaccio a tanto onore. Siedi. E il tempo poi lascerà scoprire il tutto. È vero, ma non lo permetto. Sai pur chi sono? Un vile rozzo pescatore. Vuoi di più, mio signore? Sono un peccatore. Non sia tua cura. Lascia il tutto con te. Maestro, come? Genuflessa ad un reo. Non mi conosci. Meglio guardami in volto. Al piede mio non voglio umile, un umanato è Dio. Soffri di capo e senti. Se rifiuti quest'atto, Dio verrà al viso che non vuoi neanche far parte del paradiso. No, questo no. Non sia mai. Sono pronto a quanto ora tu vuoi. Comanda, imponi, ordina e obbedito sarai. Perdonami pure, lo so che errai, ma lava non solo il piede, ma capo e mani. Non sia mai che io da te resti lontano. Le due piante, questo lavato solo, ma me basta. L'acqua dell'amore, lavando il piede, vorrei lavarti il cuore.
Mamma, amami pure quanto ti piace. Sto bene, la sto portando a casa. Ah, Giuda, amato Giuda, lascia pure che al tuo piede umili baci. Non credo a te così. Ah, non mi inganno. Riconosci, amico. Caro mio, l'errore al tuo lato. Al periglio, apri una volta di un capocino. Io, con ardente affetto, t'accolgo nel tuo seno. Ti stringo al petto. Cerca seduto a questi amplessi vengo di nuovo, ma che son forte e notarmi potrà gli stessa piange al mio piede e col piano altresì, ma non giuro ingannarlo potrà, e di quel traditore sempre. Thank you.
quella storia dolente di mia morte innocente che da me ho visto. Orrore, compirsi dovrà. Oh no, non è che io muoia, ma si rende maggiore il mio tormento, che un di voi sia autor del tradimento. Che discorsi sono questi? Parli forse di voi? Tu li dicesti. Sono io, maestro. Ah, forse Pietro il traditore. È sol colui che pria quel vaso stende la mano. Non voglio ingiusto, e via. Ah, se il noto mi fosse, i miei trasporti chi potrebbe frenare? Tema l'indegno, il mio giusto furore, tutto il mio sdegno. Taci, Pietro, e mi ascolti. Pria che il gallo col canto suo tre volte segni nella notte il corso. Vinto dall'ultimo, tu spergiuro sarai, tu mentitore. Spergiuro? Mentitore? E come, oddio, caro maestro mio, ecco, fra più tormenti sono pronto a lasciare la vita. Il sangue seppur dopo ne avrà, io negato, no, non sia vano. Corri dunque alla morte e dimmi con armo forte resta lo spettatore dei tuoi dolori. Fa che io muoia, signore, prima che tu muori. Già che morir del giro, voglio, nel lavoro mio, mostrarvi l'ultimo eccesso. In cima mi darò tutto me stesso. Mio genitore, tu lo sai quanto mi costa l'uomo, quanto lo amai. Prima che venga il tuo regno, seco voglio restare. Questo mio corpo, dolce vita mi sia, grande ristoro, e nel grande atto il tuo potere adoro. Ravvivate la fede, questo è pegno d'amore per chi me crede. Ecco, nascosto in questo vino e pane, il sangue ed il corpo mio. Oh, pane e vino non sono, ma sono il Dio. Cibatevi intanto di questa carne mia. Sovrano queste! Lo so, mi al cane vuole. No. Mai prova d'amore.
bevete pure del vero sangue mio. E più del resto, Dio, che possiamo più sperare? Cosa mai potresti darci di più, Signore? Calice per me, ben amarezza.